Ciao bella Quanto anche me no? Ciao ragazzi, avete visto? Ve lo faccio mettere da un uccello Il dito Vero ci coglioni Vero ci coglioni Eh, dai tira fuori la lingua Madonna Questa ora non scappa più Che stai a spettare tutti i giorni qua? Eh Pappa Gallino gli avevamo fatto sentire Uè Bellissimo Ok, che cazzo è andato Non è il video Vabbè, oh Ciao a tutti Sono qua con la mia amica Pappa Gall Che saluta anche lei Che adesso ci facciamo un giro A cercare... Ciao ciao Qui è National Geographic Versus Italia E ci sono i papagalli che mi vogliono E non ho capito perché Sarei qua tutto il giorno da carenzarla Mua